Aveva fatto un video, ma ha bloccato il microfono, non lo so perché. Proviamo ora. Io volevo dire che dopo 47 anni di chiesa evangelica protestante, io sono ritornata alla chiesa cattolica. Io ho 65 anni. Fino a 15 anni io andavo in chiesa cattolica, ma non è cittadina piccolina in campagna, Bahia, Brasile. Poi eu sono andata con la famiglia a abitare a São Paulo, una città grande, molto grande, ma lì non mi è piaciuto la chiesa cattolica in quell'epoca, perché era molto diverso di lì dove eu abitava in campagna. E poi eu ho conosciuto varie persone di chiesa evangelica, battista, e anche in quell'epoca ho conosciuto testemunha di Geova, mas eu non sono andata da testemunha di Geova. E conosciuto anche delle chiese battiste. Mi ha regalato un Vangelo Matteo, e ho letto quell'Evangelo Matteo e mi sono stata amava molto quelli che ho letto lì, quelli che parlava, mi è piaciuto molto quando ho letto il Vangelo di Matteo, perché ho conosciuto veramente la storia di Gesù. E appena sapeva che aveva un Gesù che è morto in croce, ma non sapeva la storia di lui. E quando ho letto il Vangelo di Matteo mi sono innamorata di quell'Evangelo. Aveva 17 per 18 anni. E poi io ho cercato una chiesa battista, ma vicino dove la mia mamma abitava non c'era una chiesa battista come la prima che mi ha regalato il Vangelo. Ma io sono andata lì perché io volevo seguire tutte le regole, perché mi aveva detto che io dovevo anche fare il battesimo altra volta e altre cose. Ok, io sono andata, io bisognava di quelle regole nella mia vita, perché io avevo una vita libera. Avevo il padre, la mamma, che non era una famiglia molto unita, aveva abbastanza sorelle, io sono più grande, e la mia storia è grande. Facciamo un riassunto. Ma nella chiesa evangelica ho imparato delle buone cose, ma anche ho sofferto molte altre cose. Tutte le chiese hanno dei problemi. Tutte le chiese hanno dei problemi, nessuna è perfetta. La chiesa cattolica ha problema, la chiesa evangelica, protestante, messianica, nazarena, e così ogni giorno nasce una nuova. Tutti hanno dei problemi, nessuna è perfetta. Poi ho studiato la storia di Lutero, di Calvino, e non mi è piaciuta la storia di loro. Erano persone che facevano divisioni, e Dio non sta nella divisione. E fino ad oggi, da 500 anni, c'è divisioni. In Brasile non lo so quante mila chiese sono divise, e fa un'altra, e si divide
dividere e fa un'altra, e si divide e fa un'altra, e mette un'altra dottrina e si divide e fa un'altra, e mette un'altra dottrina. E non c'è unione nel popolo cristiano. È triste, ma questa è la verità. Non c'è unione tra il popolo cristiano. E cosa succede? Io stavo sentendo che ci mancava qualche cosa, non mi sentiva fermata, mi sentiva sempre che ci mancava qualche cosa. E dopo stare molto tempo senza sapere cosa fare, abito in una zona che non c'è chiesa evangelica. Dopo un anno e mezzo che abito in quell'epoca, da 2024 sono andata a questa zona. Dopo un anno e mezzo io ho pensato, perché non fare una visita nella chiesa cattolica? Ho studiato un po' su internet la storia cristiana dall'inizio, i padri della chiesa, e mi è piaciuto. Un giorno sono andata nella chiesa della città che abito e mi è piaciuto molto. In verità da ottobre dell'anno scorso, 2025. E mi è piaciuto, grazie a Dio, mi è piaciuto. E grazie a Dio finora Dio è con me lì. E mi è piaciuto perché lì loro ci lasciano in pace, non ci chiedi niente. Ma c'è un'altra cosa meravigliosa, è l'Eucaristia, che è veramente il corpo di Gesù. Questo io non sapevo, che l'Eucaristia della Santa Cena è il vero corpo di Gesù, perché Gesù ha detto, questo è il mio corpo e questo è il mio sangue. È Gesù che ha detto, non è la Chiesa Cattolica che ha detto, che è diventato questo. È Gesù proprio che ha detto, questo è il mio sangue, questo è il mio corpo. E questo è meraviglioso, avere la comunione con l'Eucaristia sapendo che è il corpo di Gesù. È meraviglioso. Alleluia, alleluia. Gloria a Dio, gloria a Dio. Amen. E anche lo so che non sto in rebeldia contro la Chiesa del principio dell'Oriente. E lo so, io grazie a Dio io studio. Io lo so che il principio della Chiesa è a Gerusalemme, e poi da Antiochia e tutti intorno, Grecia, ma nell'Occidente, qui, la Chiesa più grande dell'Occidente che è inviato il Vangelo di Gesù tutto il mondo è la Chiesa Cattolica di Roma. Dopo Grecia, perché Grecia Occidente, ma sta più vicino dell'Oriente, giusto? Perché sono diverse, le chiese dell'Oriente sono diverse di quelle dell'Occidente. E quella dell'Occidente che è cresciuta, che è inviato il Vangelo a tutto il mondo, è la Chiesa Cattolica Romana. Se Gesù non fosse con questa Chiesa, non esisteva più. Non c'era più questa Chiesa se Gesù non era con questa Chiesa. Grazie a Dio perché Gesù non ti abbandona. Gli uomini abbandonano, ma Gesù non abbandona. Gesù non ha abbandonato la Chiesa Cattolica.
Chi ha abbandonato sono gli uomini, Gesù non ha abbandonato. Dio Padre non ha abbandonato. Glória a Dio, glória a Dio. Ma i cristiani hanno bisogno di unione. È molta cattiveria su internet, su YouTube, su Facebook. Molta cattiveria. Un cristiano parla male dell'altro, una chiesa parla male dell'altra, uno si pensa di essere meglio dell'altro, ma la Bibbia dice che noi dobbiamo considerare le persone più grandi da noi, ma quelli che guardo è che loro pensano che loro sono più grandi di tutto, sono meglio di tutto. Ci sono testemunha di Jeová que pensa que solo loro sono salvati e solo loro hanno la vera dottrina, ma poi c'è altra chiesa, c'è ogni chiesa. Quando io sono andata in chiesa si litigava tra Assembleia e Batista, si litigavano perché? Perché quella diceva no, la mia dottrina è meglio, quell'altra no, la mia è meglio. E fino oggi, ma questo viene da 500 anni fa e non c'è unione tra i cristiani. La grande tribolazione sta arrivando. La chiesa che non c'è unione finirà. La chiesa che non si unisce. I cristiani che non si uniscono, scusa che eu non so parlare molto bene italiano, ma la chiesa, tutte le chiese che non si uniscono, tutte le chiese che pensano di essere meglio di altra, finiranno, perché nella grande tribolazione non si guarda il nome della chiesa, è come in una guerra, non si guarda quale religione è, uno deve unire all'altro. Allora, quello che io chiedo a me e a tutti voi, unione, perdono, umiltà. È questo che ha bisogno nella Chiesa di Gesù Cristo. Unione, perdono, umiltà. Nessuno è meglio di altri. Io ho conosciuto migliaia di chiese. Ho conosciuto in Brasile, in Italia, ho conosciuto migliaia e migliaia di chiese. Nessuno è meglio di altra. E quelli che pensa di essere meglio di altri è quelli che è peggiore. Io vi lascio alla prossima. Che Dio vi benedica. Se qualcuno vuole uscire dal mio profilo perché ho parlato, puoi uscire, va in pace. E se qualcuno si fare un commento brutto, cattivo, sarà cancellato, perché la Chiesa deve essere unita, perdonare e avere umiltà. Quelli che si pensa di essere meglio, segue la tua vita, mi lascia, perché noi non siamo meglio di nessuno, è Dio che è meglio di tutto, Gesù che è meglio di tutto. Noi siamo piccolini pietre, piccolini, che facciamo parte della Chiesa di Gesù. Pietro è Petra, che fa parte della Chiesa di Gesù. Gesù è pietra, la più grande. Pietro è pietra, tutti gli apostoli sono pietre, e anche noi siamo pietre della Chiesa di Gesù, tutti noi siamo una piccolissima. E perché tanto litigio? E perché tanta Chiesa che pensano di essere meglio di altra? Perché tanta divisione, se non cambia niente, non c'è l'amore, non c'è pace. Solo Gesù Cristo è la nostra pace.
cambiare di chiesa, dividere chiesa, non risolve niente. E eu vi lascio nella pace del Signore, che il Signore sia con noi e ti benedice tutti quelli che veramente fa parte del corpo di Gesù. Se tu não sabe cos'è fare parte del corpo di Gesù, è quelli che segue Lui, Gesù Cristo, e obbedisca la sua parola di Gesù, senza divisione. E vi lascio nella pace. Amém, amém, amém. Shalom, shalom.